E diremo chi fa stu catania in serie A su tutti i catanisi fa sognare Siamo tutti tutti io e soffremo per te Carizzo 6 Ascolto questa volta tu rischi cacciabieri in pochi salendeguenti? Mi sta cacciabieri invece in pochi borodacco Mi chiamare la scidica che mi piace, davvero? Abbissati siamo Motta 6 Ma ci fai a fare un coppia di testa buono Prima a Milano e ora a Cesena Avevo un cagliare la botta che ha questi due mecci Poi resto io che buonazzo, però un grosso buono vuoi fare Spolli 6 e mezzo Chi ti già sbagliati? Spatterono qualcuno meno In pratica fu un allenamento pitto A fine partita non si dice manca doccia Grasciato Bellusci 6 e mezzo L'attaccante loro Cesena palla Non ha visto manco un binocolo A meno l'ottantesimo si misero accanto con la quinta con il fine romiso C'è un compagno a picchiare la pinzione Ma chiese? Sei L'unica cosa buona che fai è a cucchiare i soldi a fine partita A poco campo Che ha visto che con l'epa sintetica Chi non ci ufficio non pavare? Grasci non setta Dio fa e acchiappa una caccarazza romagnola L'odi sei e mezzo Tutte le azioni principi uno diritto De vera ha un goniometro Un fomma Ammiron C Au Ma chi hai l'atterie? Ma tu ne devi finire tutto sto nervoso Ah Certo Com'otto mi passi che dovrei filmare Bud Spencer Quando piglia un buonion da testa Overe Ora si savo dei roba attiti che avevo in casa Avai Ammiron Avai Chissaccio Falla un tiro Un inserimento Fatti una cussa Gietti tindera Ammottocchirono Abbiena guzzata sciama Falla qualche cosa Falla Falla Papu Gomez Sei e mezzo L'unico che tende a fare qualche cosa L'unico Patti Scatta Finta Ghibla Stavo procurato magari un rigore Però sta pizzando tiro Ingelato Pariano e sgraccia lui Sfottonato Barriendo S5 Stavolta non con chiuri niente Lento Picato Manca un tentativo di sbendamento Due occasioni faici le app e si muccavo Astutato Beggessio 5 e mezzo Gonzalo Sino attaccante Non ti può muccare il gol davanti ai poteri Tirare i cenziali Fare di anticipare Assignare Gonzalo Sciama Senza voto Usaccio che ho giocato più seri e mezz'ora Però poi Quando non c'è una cosa Ce l'amo voto Piccamora Non è cosa Vengo giocando tutti i ghiore mezzia Catellani Senza voto Comoro le spade quando abbrisco le ammazze Ricchiuti Senza voto Da un quattro ora non si visti Ma non picchi e mezzo una banana Ma picchi con tutta d'acqua si sderubbava Parabolo Robaccone Mondella 6 Ma come? Dopo che ne facciamo fuori la partita a Milano Avevamo spaccato il mondo E invece passiamo Ma poi come può fare nascere la Gomez Che era l'unico che stava combinando noi Che cosa va? E ci consegnare a tutti pare Come si tira in botta Ogni volta pare I cani per i cagati Mondella Prossima volta Quando vi raccattiamo la pigliata Fai una bella cosa Ti leva la giacca e la gravatta Dabbia la maglietta E già sei tu che sicuramente Ci facciamo più con bassa Beretta Zero Ma picchi c'è tala natura Napparare più fozza Ma picchi Ho visto che mai gli aveva sotto rocchi Allora O aveva mai di lana Visto che s'accionzava rofrido O a massima vai Chi da roccesena Visto che s'andana Fu graziato una volta Parolo Fici setto Otto falli rammunizione E su Gomez C'era un rigore Quando una casa A prossima volta Statti come l'attaccante Do Statti Muoto Allora Allora Allora